28 anni fa si andava con queste in una gara per far scivolare a colpi di secchiate d'acqua gli avversari nel Sile. Poi l'entusiasmo è cresciuto e nel 2019 lo spettacolo è questo, una serie di chiatte con sopra vere e proprie opere d'arte ed allegoria pronte per la sfilata di quello che molti chiamano già il carnevale d'estate sull'acqua. Una festa ma anche un rito per prendere e prendersi in giro dove vale tutto, anche i pompieri e la Trevisana. Vigili del fuoco, per noi adesso le nostre parti si vede tanto prosecco. E mancanza l'acqua e non altri con i vigili del fuoco tutta l'acqua per fare sprizza. E non si pensi che questa festa sia esclusiva della Marca. Questa chiatta e il relativo gruppo arrivano dal Bellunese. Noi siamo da Trichiana in provincia di Belluno, comune di Borgo Valbelluna che appena. Cosa ci fanno qua i bellunesi, i montanari sul Sile? Questo è il 7° anno che veniamo giù a fare la discesa, l'anno scorso abbiamo saltato, se no comunque avevamo fatto 6 anni consecutivi, avevamo sentito parlare di questa discesa e fra amici abbiamo deciso di fare. Perché Fasoldor? Perché invece che Harry Potter abbiamo fatto Harry Potter, perché la nostra zona è anche da fagioli, quindi in fagiolo si muove un po' lo stomaco e quindi Harry Potter, Fasol d'oro, così un po' per buttarla un po' a sorridere. Ecco. Goliardia che fa sorridere ma che vuol fare anche pensare. Ecco allora la chiatta dedicata a Venezia e alle grandi navi con un titolo che non lascia dubbi. Poi ci sono le chiatte di denuncia, come questa, dedicata alle cimici, o quelle un po' osé, come questa, dedicata alle alcove. Insomma 28 edizioni fatte di ilarità e amicizia, con tanto di barbecue sull'acqua, ma anche di tante frecciatine per ridere e riflettere, per una manifestazione che anche per l'avvio non manca del tocco artistico. Appartenente un orario non gazzè. Non è un orario perché è talmente euforici che gli deve partire, comincia a tirarsi acqua e parte. Ma più o meno? Più verso le 9. Verso le 9? Quindi appuntamento alle 9 qua per... Alle 9 qua al ponte a Roba e si parte.